bene, bene a contatto in schiena Scarton che è il capofila a 20 metri, poi i 5 in prima fila allo start e 3 in seconda. Ok, ecco, adesso a contatto, adagio, avanti così. Viti, ecco, serri col buco lì nei confronti di Ballotta, adagio e su dritti, aspettate il segnale. Pronti? 1, 2, 3. Buona la prima partenza con la velocità da parte di Zilla Font che schizza al comando nei confronti di Ranger Wood SM in seconda posizione, mentre c'è un agganciamento a centrogruppo con un paio di cavalli in difficoltà. E allora di galoppo Arta Terme Jet che alla fine ne ha avuto la peggio. 15,5 per i primi 200 metri di corsa. Zilla Font che passa davanti alle tribune all'avanguardia nei confronti di Ranger Wood SM. Gli altri sono a una ventina di metri, con in terza posizione Titanio Baldini a precedere Attila Di No, mentre prova ad avanzare all'esterno Zara F. Lungo i birilli c'è Virtual Victory avanti a Rack HBD che va a fare la seconda pariglia esterna precedendo Boys Going In. 32 per i primi 400 metri di corsa, l'ha messa sicuramente sul ritmo svelto Andrea Venezia, come da manuale in queste prove. Con la giravolta i cavalli allo start cercano di far pesare la risalita ai penalizzati. Allo scoperto c'è Zara F che cerca di progredire sulla dritta opposta alle tribune, in cui c'è stato un leggero rallentamento, frazione in 32,3 questa, 1,2,5 per i primi 800 metri. E si va così con il gruppo per pariglie verso il completamento del primo chilometro, che Zilla Font passa da battistrada in 1,18,2. Passaggio davanti alle tribune con Zilla Font in vantaggio nei confronti di Ranger Wood SM, in terza posizione Titanio Baldini. Allo scoperto sin dal primo metro Zara F si trascina Racchi HBD e Boys Going In. Un'altra frazione in 15 davanti alle tribune, accelera ora in progressione Zilla Font. 1200 passati in 1.33,1 a 700 dalla conclusione. Zilla Font che mette in difficoltà Zara F che allo scoperto fa ora molta fatica, devono venire via Racchi HBD e Boys Going In. 15,1 la piegata di destra, arriva Racchi HBD che si muove in terza ruota anticipando Boys Going In e cercando di andare in caccia di Zilla Font che intanto se la sta dando a gambe, trova la pedalata giusta ora Racchi HBD che passa Ranger Wood SM, si pone in seconda posizione a cercare di andare a prendere Zilla Font che ha un pochettino allungato il collo sull'ultima curva, 300 dalla conclusione. Zilla Font in vantaggio, Racchi HBD che prova ad arrivare, Ranger Wood SM che sposta dai birilli in anticipo, poi gli altri aperti a ventaglio in mezzo alla pista. Zilla Font in vantaggio, va di dentro Titanio Baldini, a largo Ranger Wood in mezzo alla pista, Attila Di No, Titanio Baldini e Attila Di No che allo speed brucia Titanio Baldini in open stretch. Al terzo posto Ranger Wood SM. 2.33,1 il totale, 1.17,2 il ragguaglio cronometrico per il successo di Francesco Iacolare in salchi ad Attila Di No, il figlio di Top KPAS che dopo 3 nulla di fatto trova la corsa giusta, lo speed in mezzo alla pista fulminante, è stanca Zilla Font e trova tutti i cotti a centropista Attila Di No che viene a vincere nei confronti dell'estremo outsider e Titanio Baldini. Al terzo Ranger Wood SM avanti a una stanca Zilla Font che ci ha provato davanti. Al quinto posto a completare il marcatore Boys Going In. Attenzione, la giuria prima di confermare l'ordine d'arrivo si riserva di visionare il filmato della corsa.